さあさあ、始めましょう。In Giappone ultimamente hanno un grandissimo successo gli isekai, cioè delle storie che sono ambientate in mondi fantasy o non necessariamente di spada e magia, ma possono essere anche di ambientazioni militari. E di ambientazioni militari uno dei più popolari è Saga of Tanya Devil, che in realtà in giapponese si chiama Yojo Senki, cioè cronache di guerra di una bambina. E il titolo è stato ovviamente cambiato perché forse funzionava un po' meno sul mercato occidentale per vari motivi, che nasce come una serie di romanzi, a oggi 14, pubblicati e scritti da Carlo Zen e illustrati da Shinobu Shinozuki. Hanno dato vita anche a un manga che invece è partito nel 2016 e illustrato da Chikatojo, e che è stato tradotto in italiano, tradotto io, altre cose, dal 2018, quindi sostanzialmente è partito 3 anni dopo il manga. La storia è ambientata in un mondo in guerra, ehm, diciamo liberamente ispirato alla prima e alla seconda guerra mondiale, e con i paesi che sono evidentemente i paesi europei, c'è poi anche il Nord Africa, la Russia e anche il Giappone, dove i nomi vengono cambiati, ma la mappa è quella ed è chiaro che si parla sostanzialmente di questi paesi. E appunto si tratta di un Tensei Isekai, cioè di altri mondi con reincarnazione, in cui il personaggio principale appunto è un impiegato giapponese, un salariato di alto livello che molto intelligente e anche molto freddo, che si ritrova non credendo in Dio, reincarnato in quest'altro mondo. E quindi questo salariato giapponese che non crede nell'essere X, che sarebbe sostanzialmente Dio, viene sostanzialmente mandato da questo essere in un altro mondo, nel senso che lui finisce investito da un treno e anzi dalla metropolitana, e quindi si ritrova in questo mondo che è diciamo un corrispettivo circa del 1926-27 del nostro mondo, in un paese che è chiaramente ispirato alla Germania, orfana, e in questo mondo diciamo similare al nostro, oltre alle tecnologie che si possono immaginare in quel periodo, c'è anche il fatto che esiste la magia. Però i maghi vengono utilizzati in questi conflitti come se fossero proprio delle unità belliche. Quindi in realtà usano degli incantesimi, ma gli incantesimi sono per esempio di potenziamento del cervello, di potenziamento della forza, di usare nei fucili dei proiettili magici. E ovviamente la protagonista, che è una bambina poi all'inizio di 11 anni, si scopre che ha una grandissima forza magica e quindi viene arruolata nell'esercito. E lei fa carriera e sostanzialmente lei si ritiene una pacifista, quindi cerca sempre il metodo più veloce per porre fine a un combattimento e poi alla guerra. Beccato che le altre persone, gli altri militari fraintendono e la prendono per una guerrafondaia persa. Quindi le affidano missioni sempre più difficili e si trova anche poi a comandare all'inizio anche un battaglione che diventa famosissimo perché viene mandato sui vari fronti di guerra, dove compie massacri incredibili, per cui lei continua a essere fraintesa sempre di più, e come aiuto a un altro personaggio, quindi un'altra ragazza che si chiama Visha,
che è l'abbreviazione di Victoria Ivanovka Sebrakov, e poi c'è il tenente Wes, insomma un'altra serie di suoi sottoposti che hanno una fiducia incredibile in lei, che anche sviluppa tutte delle tecniche più avanti rispetto al suo tempo, proprio perché viene da un mondo che è tecnologicamente e culturalmente più avanzato, e quindi seguiamo le sue vicende sui vari fronti di guerra. Sia nella light novel originale che nel manga, bisogna dire che è anche molto interessante il modo in cui è trattata la storia, perché anche se siamo in un mondo di fantasia, anche se il nome dei paesi vengono cambiati, c'è una grande cura in una ricostruzione pseudostorica, o pseudostorica forse, diciamo, in cui vengono ripresi degli elementi, sia per quanto riguarda la tecnologia militare, sia per quanto riguarda la strategia, e sia per quanto riguarda anche l'economia e la politica. Tant'è vero che per un certo periodo anche all'Università Waseda è stato considerato un ottimo modo proprio per studiare l'economia e la politica, proprio perché gli eventi vengono narrati in un modo molto, molto particolareggiato e anche molto realistico, quindi sono applicabili anche agli eventi, per dire, che stanno accadendo oggi. Oltretutto, per esempio, nel fumetto ci sono proprio delle parti chiamate lezioni, in cui fa delle spiegazioni su tantissime cose. Mi viene in mente, per esempio, sulla monarchia assoluta, sulle crociate contro i catari, sui metodi di combattimento dei piloti russi durante la seconda guerra mondiale, e quindi dà una grande quantità di informazioni. La storia, appunto, per esempio nel manga si vedono carri armati della prima guerra mondiale, aerei della seconda guerra mondiale, quindi visivamente è un po' un miscuglio, però diciamo che gli eventi sono più quelli della seconda guerra mondiale, quindi con una Germania impegnata a cercare di conquistare dei territori, e in conflitto sostanzialmente poi con la Francia, con l'Inghilterra, con gli Stati Uniti. La differenza, se vogliamo, è quella che però, più che essere la Germania nazista, è quella del Kaiser, quindi più quella della prima guerra mondiale. Non c'è poi il fatto, per esempio, dei campi di concentramento degli ebrei, e quindi su quella parte lì è una seconda guerra mondiale, però con degli innesti della prima guerra mondiale. Allora, quindi Saga of Tanya Devil, o Yojo Senki che si voglia dire, è un prodotto multimediale che nasce come una light novel, cioè un romanzo sostanzialmente per ragazzi, simile alle young adult americani, soltanto con illustrazioni in stile manga o anime, e diciamo una maggiore parte di dialogo diretto rispetto invece a quello in terza persona. E ci sono ovviamente delle differenze tra quindi i romanzi, il manga e il cartone animato. Per esempio, nel manga ci sono dei personaggi come Eli, che è un'amica di Visha, e che si capisce subito che è una spia, che non è presente nei romanzi. Questo perché ovviamente il manga è un altro tipo di sviluppo, ha necessità di di una variazione più ampia rispetto al romanzo, e quindi sono stati inseriti alcuni di questi personaggi. Mentre per esempio nell'anime, che poi è composto la prima stagione è composta di 13 episodi, esiste poi un film, adesso dovrebbe uscire anche la seconda stagione, diciamo che un ruolo da leone lo fa la doppiatrice Aoi Yuki,
che doppia Tania, che ha una parlata particolare, molto incisiva, che rimane impressa, e che per esempio ovviamente nei romanzi e nei fumetti non ci sono, dove lì invece si utilizza di più una parlata di tipo militare. Infatti nella traduzione io ho cercato di dare questa parlata, forte anche delle esperienze di aver fatto il militare in gioventù, insomma, di conoscere un pochino come funziona l'ambiente. E quindi decisamente ricorda magari un po' i film di guerra degli anni 50, 60. Un'altra, ecco, diciamo, difficoltà che c'è stata magari nel fumetto, nel tradurle, sono state le lezioni, dove si toccava veramente degli argomenti che andavano a toccare non solo la prima e la seconda guerra mondiale, ma proprio tutta la storia dell'Europa e anche dell'Asia estremo orientale. Quindi questo è stato un po', insomma, molto pesante. Poi ci sono dei riferimenti anche molto, molto colti di filosofia, e anche lì a volte, siccome Tania viene dal nostro mondo, utilizza dei termini o dei concetti particolari, per cui nelle stesse vignette ci sono delle spiegazioni per questi termini. Un'altra differenza è quella anche dell'essere X, cioè questo dio che nella serie animata dà più l'idea di uno scontro tra Tania e questo essere X, mentre nei libri o nel fumetto, nel manga, questo scontro è meno evidente, cioè è più l'essere X interviene, ma è qualcosa di molto più tenue, molto sui retroscena, che non sulle azioni dirette, dove Tania si trova ad affrontare i problemi contingenti ehm, più vicini a lei, nel senso mancano le munizioni, manca il cibo, fa freddo, devi fare delle missioni per cui non ha l'armamento che dovrebbe essere quello necessario. Quindi dietro a questi, diciamo, movimenti, questi piani dell'essere X, però c'è un altro livello, un'altra dimensione, che è quella proprio del vivere quotidiano, del risolvere i problemi che ha davanti a sé.